Un saluto a chi ci segue ogni giorno e a chi sta scoprendo adesso il nostro lavoro su Solfatara News. Se siete appena arrivati, fermatevi un attimo. Qui non troverete contenuti qualunque, ma immagini reali, raccolte sul campo, che raccontano un territorio vivo, che cambia sotto i nostri occhi. Iscrivetevi al canale e attivate le notifiche, perché quello che sta succedendo nei Campi Flegrei non è qualcosa da rimandare a domani. È un processo in corso, concreto, che evolve ora, mentre state guardando questo video. Prima di portarvi con noi nel monitoraggio di oggi, vogliamo ricordarvi che è attiva la nostra raccolta fondi su GoFundMe per installare un sismografo professionale accanto alla webcam operativa 24 ore su 24 sulla fumarola di Pisciarelli. È un passo fondamentale per avere dati sempre più precisi e indipendenti. Se invece preferite un supporto più immediato, potete utilizzare Buy Me a Coffee. Anche un piccolo contributo ci permette di continuare a documentare tutto questo senza filtri. I link li trovate in descrizione e nei commenti fissati. In momenti come questi, ogni singolo gesto conta davvero. Oggi, 20 aprile 2026, non ci siamo limitati al solito monitoraggio. Abbiamo deciso di ampliare il raggio d'azione spingendoci fino al centro storico di Pozzuoli e alla zona portuale. Ma la prima tappa, come sempre, è stata la fumarola di Pisciarelli e quello che abbiamo trovato è tutt'altro che rassicurante. La fumarola oggi si presenta con un degassamento estremamente intenso. Non si tratta della solita attività a cui ci siamo abituati. Qui parliamo di una pressione evidente, visibile anche a occhio nudo. Dalla bocca principale fuoriescono getti di vapore vulcanico, con una forza che colpisce immediatamente. È un segnale che trova riscontro anche nei dati ufficiali, che parlano di un aumento significativo della CO2. E quando gas e pressione crescono insieme, non è mai un dettaglio trascurabile. Un altro elemento che ci ha colpito è la scomparsa quasi totale del fango nella polla. Un cambiamento netto, che indica temperature elevate ma anche condizioni ambientali particolari, come la mancanza di piogge. È come se il sistema stesse cambiando equilibrio, adattandosi a nuove condizioni più estreme. Abbiamo effettuato la misurazione della temperatura alla bocca principale e oggi il valore registrato è di 109,3 gradi centigradi. Come sempre, vi mostriamo il grafico aggiornato perché i numeri raccontano una storia che va letta giorno dopo giorno. Ci siamo poi spostati all'interno del cratere della Solfatara. Anche qui, la fumarola della Bocca Grande mostra segnali di ripresa. Dopo un periodo in cui sembrava esserci una leggera attenuazione, oggi la pressione del vapore appare nuovamente in aumento. Non è un'esplosione improvvisa, ma un ritorno progressivo a livelli più intensi, e questo tipo di dinamica è spesso ancora più insidiosa, perché meno evidente nell'immediato. Le temperature rilevate confermano questo trend. Oggi alla Bocca Grande abbiamo misurato 187,1 gradi centigradi. Ancora una volta il confronto con i giorni precedenti diventa fondamentale per capire la direzione che sta prendendo il sistema. Sorvolando l'area abbiamo osservato anche le pozze di fango completamente asciutte. Un'immagine che lascia poco spazio all'interpretazione. Il calore è tale da annullare completamente la presenza di acqua superficiale. È un dettaglio visivo, ma estremamente significativo. Ma il punto più delicato del monitoraggio di oggi è stato senza dubbio il sorvolo del centro di Pozzuoli e della zona porto. Già ieri, durante la nostra diretta, avevamo avuto qualche segnale, ma le condizioni non ci avevano permesso di approfondire. Oggi invece siamo riusciti a osservare con chiarezza ciò che sta accadendo. Partendo da via Napoli, il fenomeno del sollevamento del suolo è ormai evidente anche a chi non è esperto. Le spiagge stanno avanzando, guadagnando spazio dove prima c'era acqua. A prima vista potrebbe sembrare un arretramento del mare, ma la realtà è ben diversa. È il fondale che si sta sollevando. È il bradisismo che continua a spingere verso l'alto l'intera area. Arrivati nei pressi del rione Terra, il quadro diventa ancora più chiaro. Questa è la zona con il massimo sollevamento e lo si percepisce visivamente. Il mare sembra quasi allontanarsi, ma è la terra che si sta alzando sotto di esso. È un movimento lento, costante, ma inesorabile. La situazione nella darsena di Pozzuoli è ancora più critica. Quella che un tempo era un'area funzionale per i pescatori, oggi appare quasi inutilizzabile. L'acqua si è ritirata a tal punto da rendere impossibile l'ormeggio in tutta la zona.
ma ciò che colpisce di più è l'area vicino al mercato ittico. Qui il fondale sollevato ha trasformato completamente la morfologia del porto. Ci sono punti dove le barche semplicemente non possono più avvicinarsi. E questo non è solo un cambiamento paesaggistico, è un segnale concreto di un territorio che si sta trasformando rapidamente, con conseguenze dirette sulla vita quotidiana, sul lavoro, sulla sicurezza. Quello che stiamo osservando oggi non è un evento isolato, è una serie di segnali che, messi insieme, raccontano una storia ben precisa. Gas in aumento, temperature elevate, pressione del vapore in ripresa, suolo che si solleva sempre di più. Tutti elementi che devono essere letti con attenzione, senza sottovalutazioni, ma anche senza illusioni. Noi continueremo a essere sul campo, ogni giorno, a documentare tutto questo con immagini reali, perché crediamo che informare significhi mostrare, non interpretare. E in un momento come questo, avere occhi costanti su ciò che accade può fare la differenza. Grazie a tutti voi per essere stati con noi anche oggi, per il supporto, per l'attenzione e per la fiducia. Continuate a seguirci, perché ciò che vedremo nei prossimi giorni potrebbe essere ancora più importante. Da Solfatara News è tutto, ci vediamo al prossimo aggiornamento. Restate vigili.